perché gli occhi traditori con gli occhi miei confondesti, perché le tue mani intrecciarono fiori sopra il mio capo. Che gemito d'usignoli lasci alla mia giovinezza, quando più la tua presenza m'era di guida e salvezza. Questo distacco crudele rompe le corde al mio liuto. Tesoro mio, cuginetta, usignolo mio di neve, il labbro tuo non si dolga di un gelo che solo immagini. Non è di gelo il distacco, e benché il mare io traversi, l'acqua non può che offrirmi nardi di spuma e certezza per contenere il mio fuoco quando mi brucerà. Nel dormiveglia una notte, sul mio balcone di gelsomini, vidi scendere due cherubini a una rosa innamorata. Benché di colore candido, essa divenne di porpora, ma i lievi petali in fiamma si sfogliarono feriti al bacio di quell'amore. Così, mio innocente cugino, nel mio giardino di mirti, io rinfrescavo i miei affanni e il mio candore alla fonte. Fresca gazzella, imprudente, sollevai gli occhi e ti vidi, e nel mio cuore provai punture d'aghi tremanti che ora m'aprono ferite, rosse come viola ciocche. Cugina mia, tornerò per portartene al mio fianco il nave d'oro colato e vele fatte di gioia. Luce ed ombra, notte e dì, non penserò che ad amarti. Ma quel veleno che mesce l'amore in colei che è sola tesserà di terra ed onda l'abito della mia morte. Quando sarà il mio cavallo un giunco nella rugiada e con la nebbia del fiume appanni il muro del vento, quando l'estate violenta di rosso tingerà il piano e in me conficchi la brina mille spalline di stelle, ti dico che t'amo tanto che morirò per te. Sogno in ansia la sera del tuo ritorno a Granata, l'aria densa di salsedine per la nostalgia del mare, il limoneto giallo, l'esangue gelsomino, in un intrico di sassi ti impediranno il cammino e i nardi in un turbinio faranno impazzire il mio tetto. Tornerai? Sì, tornerò. Quale colomba in un raggio m'annuncerà il tuo ritorno? Il colombo della mia fede. Ascolta, ricamerò le lenzuola per noi due. Per i diamanti di Dio e il sangue del suo costato, giuro che tornerò. Addio, cugino. Addio, cugina. Quando si schiude al mattino, è vermiglia come il sangue. La rugiada non la sfiora, per timore di scottarsi. A mezzogiorno, già aperta, è dura come corallo. Il sole s'affaccia ai vetri per vederla sfolgorare. Quando sui rami principiano i passeri i loro canti e viene meno la sera fra le violette del mare, diventa bianca, d'un bianco simile a guancia di sale. E quando la notte intona il bianco corno metallico, mentre le stelle avanzano e si dileguano i venti, essa, su un filo di tenebre, a poco si sfoglia. Mi sono abituata a vivere per molti anni fuori di me, pensando a cose che erano remote. E ora che queste cose ormai non esistono, mi aggiro per uno spazio gelido,
cercando un'uscita che non troverò mai. Io sapevo tutto. Sapevo che era sposato. Un'anima pietosa si incaricò di dirmelo e ho continuato a ricevere le sue lettere con un'illusione piena di singhiozzi che stupiva me stessa. E la gente non avesse parlato. Se non l'aveste saputo voi, se non l'avesse saputo nessun altro, all'infuori di me, le sue lettere e la sua menzogna avrebbero alimentato la mia illusione, come nel suo primo anno di assenza. Ma lo sapevano tutti. Mi sentivo mostrata a dito e sentivo ridicola la mia modestia di fidanzata, grottesco il mio ventaglio di zitella. Ogni anno che passava era come un indumento intimo che mi veniva strappato dal corpo. E oggi si sposa un'amica, domani un'altra e poi un'altra, e domani ha un figlio che cresce e viene a mostrarmi le pagelline. Si fanno nuove case e nuove canzoni, e io sempre la stessa, sempre con la medesima trepidazione. Io, come prima, taglio lo stesso garofano, guardo le stesse nuvole e un giorno esco al passeggio e m'accorgo che non conosco più nessuno. Giovanotti e ragazze mi lasciano indietro perché mi stanco e uno dice «Ecco la zittellona» e un altro, un bel ragazzo dai capelli ricciuti, commenta «Quella non c'è più, chi l'ha denti?» E io lo sento. E non posso gridare, e vado avanti con la bocca piena di veleno e un'enorme voglia di fuggire, di togliermi le scarpe, di riposare e di non muovermi mai, mai più dal mio angolino. Sono vecchio ormai. Ieri ho sentito dire alla governante che potrei ancora sposarmi. No, assolutamente. Non pensarci nemmeno. Ormai ho perso la speranza di poterlo fare con colui che ho amato con tutto il mio sangue, con chi ho amato e amo ancora. Tutto è finito. E tuttavia, pur avendo perduto ogni illusione, mi corico e mi alzo col più pauroso dei sentimenti, quello della speranza morta. Voglio fuggire, non vedere. Voglio restare serena, vuota. Non ha diritto una povera donna di respirare liberamente. E la speranza mi perseguita, mi gira attorno, mi morde, come un lupo moribondo che stringa i denti per l'ultima volta. Ero legata. E poi è mai venuto in questa casa un uomo sincero ed affettuoso a cattivarsi il mio affetto? No, nessuno. Sono sempre stata seria. Sono come sono e non mi posso cambiare. Ora l'unica cosa che mi rimane è la mia dignità. Ciò che ho dentro lo serbo per me solamente. E che devo dirvi? Ci sono cose che non si possono dire perché non ci sono parole per esprimerle. E se ci fossero, nessuno ne intenderebbe il significato. Potete capirmi se vi chiedo pane e acqua e anche se vi chiedo un bacio, ma non capireste mai e non potreste togliermi questa mano oscura che non so bene se mi gela o mi arde il cuore ogni volta che resto sola. È la favola che non ha fine. Lo so che i miei occhi mi rimarranno sempre giovani, invece la mia spalla mi si andrà incurvando giorno per giorno. Dopo tutto quello che è capitato a me, è già capitato a mille altre donne. Ma perché parlo di queste cose? Tu, finisci di sistemar tutto, perché fra pochi minuti ce ne andremo da questa casa. E voi, zia, non datevi pensiero di me. Non mi piace che mi guardiate così. I vostri sguardi di cani fedeli mi danno fastidio. Lasciatemi perdere, come un oggetto smarrito. Suppongo che ora state pensando
la vostra sorella, la zitellona, zitellona come me. Era acida e odiava i bambini e ogni donna che indossasse un abito nuovo. Io non sarò così. Vi chiedo perdono.